Non puoi fuggire. Oh mio Dio, Pegasus! Ma può sentirmi? Pegasus! La sua corsa ha superato la barriera del suono! Sono perduta. Lo spostamento d'aria mi ha portato via la maschera. Va bene, così finalmente ti vedo in faccia. E io che ti immaginavo brutta come il demonio. Ascoltami. La prossima volta che ci rivedremo io indosserò la mia armatura sacra. E tu dovrai combattere per la tua vita. Beh, spero che non accada. Mi auguro proprio che non accada. E invece accadde, ma non come credevo. Che cosa ti ha spinto a sacrificarti in questo modo per me? Mi ero innamorata di lui. Avevo due possibilità di salvare la mia dignità di sacerdotessa dal disonore. Una era quella di ucciderti. L'altra era quella di amarti. Tisifone. Lo so di non essere degna del tuo amore. Non lo merito per il male che ho fatto a molti. Perdonami, Pegasus. Io non sono degna di morire tra le tue braccia. Tu non morirai. Che meraviglia! Ora lo sento. Il cosmo di Pegasus. È come se volesse proteggermi dall'oscurità che dentro di me è così dolce il calore delle stelle e così riposante il suo leggiadro tepore. Promettimi, Pegasus, non ti fare mai sopraffare dall'oscurità. Non perdere la tua vita come me. E soprattutto non odiarmi perché ho osato amarti. Ti prego, Pegasus, perdonami. Come starà Pegasus? Dove vai tutta sola, vestita come sei? Immagino tu voglia divertirti con noi. Andatevene, o finirete molto male. Castalia. È ancora in quello stato. Santo cielo, non posso vederlo così. Ti prego, Tisifone, abbi cura di lui. Pregherò per la sua salvezza.
Pegasus. Pegasus. Tisifone. Ho sconfitto gli dei malvagi. Ho lottato per la giustizia, per la dea Atena. Noi cavalieri dello Zodiaco abbiamo sconfitto Ade. Poi, cos'è successo? Per quanto si possa morire, l'anima è qualcosa di indistruttibile ed eterno, ma la si può imprigionare. Dove mi trovo? Sei a casa, amore mio. A casa. Ricordo solo la battaglia contro Ade. Devi aver dormito parecchio. Amore mio, forse è stato solo un brutto sogno. È vero. Può darsi che sia stato solo un sogno. Mi sembri turbato. Forse dopo che ti avrò preparato il pranzo e che avrai mangiato, ti sentirai meglio. Ma sì, di cosa mi sto preoccupando? Tieni. Sì, mangia, sì. Vado a sgranchirmi un po' le gambe. Mi sembra di essere stato seduto per un'eternità. Io non capisco. Non mi sembra di essere mai stato qui. Non ricordo nulla. Né la casa, né questi boschi. Mi ricordo solo di Tisifone. Pegasus. Tu mi conosci? Parla piano. Potrebbero scoprirci. Ma io non so chi tu sia. Possibile che tu non percepisca il mio cosmo? No, mi dispiace, non lo riconosco. Ora devo andarmene. Devo tornare ai Campi Elisi. Aspetta. Campi Elisi? Dove ci troviamo? Cosa stai dicendo? Io non lo conosco. Eppure mi era così familiare. Ma certo. Ricordi il nostro primo incontro? Certo, amore mio. Me lo potresti rammentare? E perché dovrei? Perché tu non sei Tisifone. Ma come? Cosa stai dicendo? Sei un'illusione, creata e manipolata da qualcuno di cui ho sospettato l'esistenza fin dal principio. E così hai scoperto l'inganno. Ade! Vedo che non ti sei dimenticato. Ma qui siamo solo spiriti e non puoi distruggermi. Sei condannato a rimanere nell'oblio del mio regno. Per sempre! Ma come? Ti avevamo distrutto! Stolto. Avete sconfitto la mia incarnazione e distrutto il mio regno, sì, ma in forma materiale. Questo è il vero Ade, il regno dove finiscono le anime. Quindi sono morto? No, Pegasus. Il tuo spirito è finito qui, solo perché sei in uno stato di coma. Micene, tu che ci fai qui? Questo non è il tuo posto. Torna fra gli eroi nei Campi Elisi dal tuo dio e lascia stare questo duello personale. No, stai ingannando il ragazzo.
Qui finiscono le anime dei malvagi e quindi questo non è nemmeno il suo posto. Anch'egli infatti è un eroe e non è ancora giunta la sua ora. Lascialo andare! Non ci credo. Non ho riconosciuto l'eroe che da sempre ispira le mie gesta. Per me è un grande privilegio incontrarti. Il privilegio è mio ad incontrare te, Pegasus, nuovo eroe della giustizia. No, che commozione. Una riunione fra eroi. Micene, io ho un conto in sospeso col ragazzo. Mi ha impedito di portare a termine i miei piani. E ora sono condannato qui negli inferi per l'eternità. Se, come vai dicendo, hai un conto in sospeso con lui, allora ce l'hai anche con me. In quanto entrambi abbiamo da sempre protetto la dea Atena, la dea della giustizia. E sebbene le nostre ore siano ormai giunte a termine da tempo, non significa che lo sia anche la sua. Il ragazzo ha ancora una vita da vivere, a cui stai tentando di strapparlo ingiustamente per la seconda volta. E sia! Allora anche tu, stolto, così facendo diventi un mio nemico. Potevi accontentarti di ciò che ti offrivo. Sarà anche vero che qui nell'Ade gli spiriti sono indistruttibili, ma nulla ci impedisce di dargli una bella lezione. Io devo andare, ma ti lascio questo. Scaglia la freccia della giustizia, Pegasus. Ti avevo regalato un sogno perfetto. Saresti potuto restare qui negli inferi per sempre e vivere felice. Sarò felice anche da vivo. L'aldilà può aspettare. Pegasus, finalmente ti sei ripreso. Dobbiamo avvisare tutti gli altri. Sì, ma prima festeggiamo io e te. It's just an apple. Then let me take a bite. If they say why, tell them that it's human nature. Why, does it do it that way? If they say why, tell them that it's human nature. Why, does it do it that way? Reaching out, touch a stranger. Electric eyes are everywhere. See that